Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Oggi, cioè non oggi, è un periodo che Bluetti porta un sacco di novità e ne abbiamo un'altra molto attesa, molto chiacchierata, se ne è parlato tanto, il nuovo Bluetti D40. Un video che si è fatto attendere, ce l'ho da molto il dispositivo, però ci tenevo a fare determinate prove per capire realmente a cosa serve, che cosa può fare, quali sono i limiti e quali sono le caratteristiche di cui tener conto e le eventuali problematiche che possono nascere nell'installazione sul camper. Nasce come convertitore DC-DC, molti commenti ho già visto che polemizzavano su questa cosa, non è un convertitore perché è qua là. Un DC-DC converter non deve essere inteso solo come un qualcosa che magari fa diventare 12 in 48 volt eccetera. Un DC-DC converter può essere tranquillamente lui, perché abbassa il 48 della C200L al 12-13 quello che serve in un camper. Quindi nasce come convertitore, ma in realtà è una specie di caricabatterie regolatore intelligente, all'interno ha uno switch e vi farò capire come funziona. Nasce per interfacciare per adesso solo la Bluetti AC200L, che abbiamo conosciuto in maniera completa in un video che è andato molto bene, comunque ve lo lascio in descrizione, su un camper idealmente. Poi potrebbe essere una barca, potrebbe essere un altro mezzo che ha una batteria dei servizi più una batteria motore. Insomma, il concetto è che questo dispositivo vi permette di installarlo in un camper, ok, parliamo di camper, dove voi aggiungete la vostra C200L per avere 230 volt a bordo. Con la stessa C200L potete mantenere carica la batteria dei servizi, e questo è un aspetto molto importante perché una richiesta che mi viene spesso fatta è di mettere una power station nel camper che ricarichi direttamente le batterie dei servizi, non uscendo col 230 volt, rientrando dalla spina esterna e usando il caricabatteria del camper. Permette di caricare la batteria tramite il Bluetti, ma permette di caricarla anche tramite l'alternatore, quindi la batteria motore del mezzo, o tramite un ingresso fotovoltaico che può già esistere sul camper o può essere installato a parte. Però il mio modestissimo consiglio per l'utilizzo di questo dispositivo è installarlo in un camper dove magari c'è già il fotovoltaico, e sarà l'esempio che vi farò vedere più avanti, staccando il pannello fotovoltaico dal regolatore del camper, che sostanzialmente il regolatore del camper va poi a mantenere carica la batteria dei servizi. Quindi stacchiamo il pannello, lo mandiamo direttamente nella C200L, così lei si carica col fotovoltaico. La batteria dei servizi la carichiamo con l'alternatore che però viene gestito dal D40 e siamo tranquilli di avere sempre la ricarica in viaggio. In più, se i servizi vanno giù, possiamo anche sfruttare l'accumulo della C200L per tenere la batteria carica. Questo è il grosso del suo funzionamento. Purtroppo molti di voi si aspettavano che questo dispositivo permettesse di caricare tramite il fotovoltaico magari sia la batteria dei servizi che la Bluetti. Purtroppo non è così. Lui permette di caricare la batteria dei servizi tramite l'alternatore o ingresso fotovoltaico, però se l'ingresso fotovoltaico lo mandate nella D40 automaticamente non ce l'avete per il Bluetti. Quindi c'è anche la possibilità di fare questo e diventa un'installazione dove mandate il fotovoltaico nel D40, caricate la batteria dei servizi col fotovoltaico o col Bluetti, ma il Bluetti, se siete in libera, non si carica mai. Tornando al discorso di prima, secondo me l'installazione più sensata è alternatore che è da portare in zona D40 con dei cavi adeguati, l'aggiunta della C200L collegato al fotovoltaico che avete già o un nuovo fotovoltaico, così lui si carica per fatti suoi, e all'occorrenza tramite il D40 può tenervi cariche le batterie dei servizi. Questo è il concetto generale del suo funzionamento, ma adesso ci spostiamo a banco per fare delle prove, ma non faremo solo delle prove a banco. Perché ci ho messo un po' a uscire col video? Perché è inutile fare il primo video appena arriva il prodotto per far vedere che io sono più figo perché l'ho fatto per primo e poi non do delle nozioni veramente utili, perché vi farò poi vedere che il comportamento a banco è una cosa, il comportamento nel camper è un'altra. Quindi inizio a farvi vedere a banco come funziona, facciamo delle simulazioni, vi faccio capire come interviene, poi ci spostiamo sul camper e vi spiego due cosette. Ma per andare avanti col video bisogna necessariamente, sto scherzando, chiederei gentilmente di iscrivervi al canale se ancora non lo siete, perché così mi date un grosso supporto, lo facciamo crescere e cerchiamo di portare dispositivi sempre più interessanti. È gratis, non costa niente. Buon video. Ok, scatola del nuovo D40, riusciamo a fare l'unboxing sul banco essendo abbastanza piccola.
Troviamo subito dei cavi, dei connettori, un manuale, togliamo la prima protezione e troviamo subito il nostro D40. Poggiamolo un attimo qua, vediamo che cosa abbiamo di bello nella scatola. Intanto il manuale che potete scaricare come tutti i prodotti Bluetti direttamente dal sito per iniziare a studiarvi quello che troverete come informazioni, oltre quelle che vi darò io oggi. Troviamo poi 1, 2, 3, 4, 5, 6 viti Parker autoforanti con la testa esagonale e inserto a croce nere che serviranno fondamentalmente per fissare il D40. Vedete che le staffe hanno dei fori e fin qui ok. Poi troviamo questo cavo, questo è il cavo di connessione che si chiama DC Input Power Cable, 3 poli, connettore con incastro, O-ring di tenuta stagna, è lungo 1 metro, quindi non lunghissimo, il D40 deve stare vicino alla nostra C200L perché questo è il connettore che va alla C200L, vi ricordo che ad oggi è l'unica macchina compatibile col sistema D40. Poi troviamo un connettore con positivo e negativo, non c'è nessun cavo, non c'è nulla perché loro ci danno in dotazione questi pin da crimpare con una crimpatrice per capicorda, perché ci danno i connettori coi pin, perché questi andranno montati sull'impianto esistente del nostro camper in buona sostanza. 1 e 2 connettori con 4 pin, ma di pin ce ne danno 1, 2, 3, 4, 5 e 6 e va bene. Perché uno è rosso, perché uno è grigio? Perché quello rosso va qua, quello grigio va qua. Allora, qui abbiamo degli avvisi. Primo avviso dice di non coprire, di non ostruire la ventilazione del D40, quindi di non montarlo in un comparto assolutamente chiuso, ma ha bisogno di un ricircolo d'aria. Usando batterie esterne dice di usare batterie con un BMS, con un Battery Management System o con una protezione adeguata. E poi chiaramente dice di non mettere le batterie vicino del materiale infiammabile. Allora, qui abbiamo questo connettore che arriva già con i cavi e intanto facciamo un'analisi di questo D40. Qui abbiamo una parte per la reazione, qui abbiamo un'altra parte per la reazione con la ventola, le staffe le abbiamo viste prima, plastica con pulsante dei LED delle connessioni, parte sotto senza nulla, senza gommini perché è fatto per essere staffato fondamentalmente a parete. Quanto spazio occupa questo oggetto? Lui di per sé è 20 cm x 18, però calcolate che abbiamo ancora 1,5 cm di staffa e come altezza siamo a 7 cm. Poi nell'installazione bisogna tener conto del connettore qua sotto, di questi connettori, del cavo col connettore, quindi l'ingombro non è proprio solo il suo. Plastica rigida tutta quanta, non abbiamo delle parti in gomma se non l'interruttore di accensione. Abbiamo dei LED che sono profilo di ricarica, batteria all'acido, batteria LiFePO 4, batteria AGM gel, batteria al calcio. Questo perché andremo a dire che tipo di batteria è collegata per caricarla correttamente. Stato di carica, PV engine, quindi questo ingresso, se sta caricando e se c'è un allarme. Fine. Qui abbiamo sostanzialmente le uniche connessioni che andremo a gestire, che sono il collegamento con la macchina che non si può sbagliare, l'uscita DC, qui ci sarà l'ingresso collegato con questo connettore rosso, dove crimperemo i nostri cavi che arrivano da dove? Che arrivano o dal fotovoltaico o dal motore, quindi dall'alternatore. Potremmo scegliere se gestire tutto questo sistema di ricarica solamente con il 12 dell'alternatore se non abbiamo un fotovoltaico, oppure con il fotovoltaico se lo abbiamo già installato o se abbiamo in previsione di montarlo. Molto molto semplice. Questa è l'uscita che va alla batteria della cellula del camper, dei servizi. Diamo un'occhiata alle specifiche. Input da 45 a 60 volt, 8 A massimo. Il PV input, quindi il connettore rosso che arriva dal motore o dai pannelli, è un ingresso che lavora da 12 a 36 volt, quindi in caso di fotovoltaico non dobbiamo andare oltre i 36 volt, 20 A massimi. L'uscita è da 14,7 massimo 30 A, dove ci sono appunto le varie modalità di scelta. Tutte le possibilità di tensione di ricarica in base al tipo di batteria che colleghiamo. Allora, questa è una situazione tipo riprodotta a banco, quindi vi faccio vedere che anche non facendo la dimostrazione sul camper si riesce comunque a far capire bene come funziona tutto, come vanno distribuiti i cavi e non buttando roba così a caso sul tavolo. AC200L che ha ancora una percentuale di carica con il cavo che va
vedete direttamente il D40 collegato. Sull'uscita dedicata alla batteria abbiamo messo un cavo con i suoi connettori collegato direttamente a una batteria LiFePO 4 da 100 Ah. Il taglio minimo consentito per essere gestito dal D40 secondo istruzioni Bluetti sono 100 Ah. In ingresso qui abbiamo messo quello che potrebbe essere l'arrivo ad esempio dell'alternatore o di un fotovoltaico. Questo è un alimentatore da banco professionale da 30 A con tensione regolabile, perché vi farò vedere che facendo delle prove scopriremo delle cose interessanti. Qui abbiamo un misuratore messo sull'ingresso del 12 volt per farvi capire gli ampere che tira realmente il D40. Il D40 intanto va configurato per il profilo di carica. Come facciamo a gestirlo? Stacchiamo per un secondo il carico della batteria, gli diamo alimentazione, lui si accende, ho dato alimentazione, vedete che abbiamo 12,18 volt, va in allarme perché non sente la batteria. Come si cambia il profilo di ricarica? Vedete che adesso è su LiFePO 4. Basta tenere premuto il pulsante di alimentazione, vedete che lampeggia LiFePO 4, con una pressione passiamo ad AGM, con una pressione passiamo al calcio e via dicendo fino al tipo di batteria che dovete collegare. È il profilo che interessa a noi, che è LiFePO 4. Teniamo premuto, vedete che rimane fisso, quindi abbiamo impostato una batteria LiFePO 4. Ricolleghiamo l'ipotetica batteria dei servizi e andiamo a vedere com'è la gestione della ricarica di una batteria servizi, ad esempio collegando il D40 all'alternatore del camper. Dunque adesso la batteria è lì, c'è tensione, il D40 non si accende perché si accenderà solo quando sentirà un ingresso lato alternatore o un ingresso in arrivo dal AC200L. Quindi vediamo cosa succede. Accendiamo l'alimentatore a banco, in questo momento abbiamo impostato una tensione di 12,2, il D40 si accende, è tutto ok, rileva che c'è un ingresso PV o motore, perché comunque la tensione c'è, ma non parte la ricarica. Questo perché? Perché lui deve sentire che il mezzo sia in moto, quindi che arrivi una tensione più alta con l'alternatore che gira, superiore ai 13,4 volt di solito. In questo momento non sta tirando dal camper e neanche dalla C200L perché è spenta. Se attiviamo l'uscita DC della C200L, dopo alcuni secondi il D40 inizia a prelevare dalla C200L per mantenere carica la batteria dei servizi. Con che potenza? Con 300 watt in uscita. Cosa succede se arriva una tensione più alta dal motore? Quindi se lui sente che l'alternatore sta girando e sta mandando una tensione di ricarica, proviamo ad alzare, siamo a 13,2, 13,4, 13,6, vediamo se succede qualcosa. Vedete che parte lo switch interno, inizia a caricare la batteria tramite l'alternatore. Come preleva dall'alternatore? Preleva con una corrente di 20 A. Tira tutto quello che può fino a un massimo di 20 A. Chiaramente questo impone di dimensionare correttamente i cavi, perché 20 A su 12 volt non sono pochi e bisogna essere sicuri di fare un impianto elettrico adeguato. Vedete che la C200L ha ancora l'uscita DC accesa ma non sta prendendo nulla. Se io spengo completamente questa sorgente, vedete che parte subito il prelievo da AC200L, torna a caricare la batteria dei servizi con i 300 watt di AC200L. Se io torno a dare tensione sufficiente in ingresso PV engine, siamo sempre sui 13,6, stacca la C200L e tra qualche secondo inizierà di nuovo a tirare i 20 A direttamente dalla sorgente PV engine. Vedete, neanche il tempo di finire di parlare e comincia a prelevare da qua. Cosa succede se la tensione scende sotto il valore da lui accettabile per far partire la ricarica? Proviamo ad abbassare. Vedete che adesso siamo a 12,3. Lui sente che c'è comunque un ingresso PV engine, ma non fa partire la ricarica e torna a prendere dalla C200L. La C200L lo gestiamo semplicemente con applicazione, eventualmente wifi o semplicemente col tastino, quindi se non vogliamo caricare la batteria servizi scaricando la C200L, basta semplicemente staccare l'uscita DC. In buona sostanza lui darà sempre priorità all'ingresso motore o pannelli e userà la C200L solo intanto se con uscita abilitata e solo se non è presente l'ingresso sufficiente dal pannello o motore. Questo è quello che fa il nostro
Bluetti D40. Molto intelligente la funzione che vi fa scegliere il tipo di batteria collegata, perché cambiano di molto i parametri di ricarica, la corrente, insomma gestisce lui la cosa molto bene. Ve ne darò l'esempio pratico adesso che ci spostiamo su un camper dove troveremo una batteria all'acido normalissima che verrà caricata da lui in un altro modo. E qui vi faccio subito una premessa: quello che vedrete nel proseguo del video è l'installazione di un D40 con AC200L su un camper normalissimo che ha già un fotovoltaico con un regolatore solare che mantiene carica la batteria dei servizi. Un camper dove c'è montato a bordo un parallelatore che gestisce lo scambio tra le due batterie per la ricarica dall'alternatore, per la ricarica da caricabatterie, da fotovoltaico, eccetera. Quindi le batterie hanno sostanzialmente un negativo in comune e un positivo che viene scambiato all'occorrenza. Dovete verificare o far verificare da un installatore, nel caso non siate competenti, che nel momento in cui installate il D40, quindi portate la linea dall'alternatore direttamente dentro l'accessorio, dovete verificare che l'uscita per la batteria dei servizi sia completamente isolata dall'altra batteria, perché altrimenti lui non può funzionare. Se sente che avete un comune tra l'ingresso e l'uscita, non parte la ricarica. Questo è importante sottolinearlo, perché a banco, chiaramente con una batteria staccata e collegata diretta, avendo fatto solo quella prova non ce ne saremmo accorti, o meglio io non me ne sarei accorto e non avrei potuto dirvelo. Quindi si porta l'alternatore, si porta il cavo della C200L che per forza di cose è in prossimità, e si va direttamente alla batteria da mantenere carica con una linea tra virgolette pulita, quindi non deve avere interconnessioni col resto dell'impianto del veicolo. Spostiamoci, vi faccio vedere come si comporta realmente nel camper. Allora, prima cosa da verificare chiaramente è il tipo di batteria dei servizi che avete. Questa è una classica batteria all'acido normalissima, tra l'altro proprio nuova, quindi batteria all'acido normale. Classica situazione di un camper dove abbiamo un regolatore solare, qui arriva il pannello che avete sul tetto, qui usciamo, andiamo alla batteria, il carico non lo usiamo, qui poi c'è un altro aggeggio che sarebbe il display di controllo del regolatore. Noi in questo caso sappiamo per certo che questi due fili, quindi positivo e negativo, arrivano dal pannello. Adesso non c'è un gran sole, ma questo pannello ad esempio sta facendo circa 16 volt e questi cavi siamo sicuri che vanno alla batteria, perché il regolatore serve a caricare la batteria dei servizi. Noi cosa dobbiamo fare? Questo ingresso del fotovoltaico lo mandiamo direttamente nella C200L e l'uscita della batteria la colleghiamo invece al D40. Per farvi capire ho fatto i collegamenti volanti, quindi i cavi che andavano alla batteria, vedete, sono stati giuntati e vanno direttamente all'uscita DC output del D40, ok? I cavi che arrivavano dal fotovoltaico sono diventati, sempre con un'aggiunta per farvi capire, gli MC4 che vanno in AC200L. Quindi ora abbiamo AC200L piazzata, la giornata è quello che è, il pannello è piccolo, comunque sta caricando. AC200L che è in dialogo con il D40 là sopra. Poi al D40 abbiamo portato anche sull'ingresso centrale i cavi che arrivano direttamente dalla batteria motore. Io mi sono portato una linea da 4 mm in questo caso, che dal motore viene dal motore, vuol dire dalla batteria del motore, e l'alternatore non è che dobbiamo attaccarci proprio all'alternatore, vuol dire attaccarsi direttamente alla batteria del motore con adeguato fusibile. Ora ho lasciato montato il display per farvi vedere che lui sta leggendo un ingresso della batteria da 12.8 volt, non parte nessun assorbimento in corrente perché non sente la tensione superiore ai 13 e passa volt per determinare che il motore è acceso. Quindi in questo momento la C200L si sta caricando con il fotovoltaico del camper, la batteria dei servizi non si sta caricando da nessuna parte ma è collegata. Cosa succede in questo caso se andiamo a decidere invece di caricare la batteria dei servizi con la C200L? Se noi attacchiamo direttamente qua al DC, vedete che parte un assorbimento di circa, in questo caso 60 watt, che stanno andando verso il D40 che poi li usa per ricaricare la batteria dei servizi. Come vedete la spia
charging è fissa, abbiamo impostato la batteria all'acido e lui in questo momento me la sta caricando prendendo appunto i watt direttamente dalla power station, che a sua volta si sta ricaricando, anche se poco perché il pannello è piccolo e la giornata è veramente pessima, a sua volta si sta caricando dal fotovoltaico. Continua sempre a vedere che ci sono 12.8 volt dal motore, ma non preleva nulla e vedete che ha un assorbimento passivo che è assolutamente zero. Stacchiamo l'uscita DC, vado ad accendere il motore e vediamo cosa succede. Ok, avete visto che la tensione è salita, abbiamo passato i 13,4, quello che è il valore soglia, ha iniziato a prelevare 35 watt dall'alternatore e mi sta caricando la batteria perché c'è il charging fisso. Se io ora attivo la DC sulla power station, lui continua a dare precedenza al furgone, vedete che continua a prelevare solo da lì. Noi siamo in viaggio, il D40 continua a tenerci carica la batteria dei servizi. Quando spegniamo il motore non preleva più dalla batteria della motrice, diciamo, del furgone, ma preleva solo, se lo decidiamo noi, dalla C200L attivando l'uscita DC. A C200L che continua a caricarsi poi dal fotovoltaico che avete scollegato dal regolatore che c'era in precedenza. E questo è il reale funzionamento del D40. Purtroppo qui da me piove da secoli. Anche oggi che sono riuscito a girare il video senza pioggia, era una giornata super coperta, avevo bisogno di far uscire il video perché abbiamo una promozione in corso, quindi la produzione fotovoltaica era quello che era, ma l'importante era farvi vedere il comportamento del motore in moto, del motore spento, perché chiaramente abbiamo un assorbimento che è prossimo allo zero, non vi tira giù la batteria per nulla, ma inizia a prelevare solo quando sente che sta girando l'alternatore. Questa caratteristica è alla base del funzionamento di qualsiasi sistema su camper per ricarica d'alternatore, però era importante che l'avessero messo anche sul D40. Quanto costa questo oggetto? Questo oggetto da solo costa 219 euro, quindi se avete già una C200L potete valutare di aggiungerlo a questa cifra se ritenete che possa fare il caso vostro. Esiste nella scheda della C200L la possibilità di comprarlo in combo insieme alla Power Station ad un prezzo che sarebbe di circa 2000 euro. Vi lascio un importante codice sconto qui sotto nella descrizione del video, perché in quel caso potete prendere a 1798 euro la C200L più il Bluetti D40. Attenzione perché il codice è valido solo da oggi fino al 9 giugno, poi tornerà a prezzo pieno la combo che costerà circa 200 euro in più. Non risolve tutte le situazioni, ma se ritenete che faccia al caso vostro, quindi in buona sostanza se riuscite a isolare la batteria dei servizi, portarla direttamente qua, gestire la sua ricarica sia con l'alternatore come prima che col Bluetti AC200L, allora può diventare un componente interessante per gestire in automatico tutta questa situazione. Poi nulla esclude che si possa mettere in uscita dal D40 un commutatore per continuare a caricare la batteria dei servizi con un fotovoltaico, nulla esclude che ci siano modifiche all'impianto per gestire situazioni diverse, però chiaramente ve le deve fare un professionista o se siete competenti voi dovete capire cosa state combinando, perché è un attimo fare casini e poi non funziona più niente. Spero di esservi stato utile. E se vi è piaciuto il video un bel like, mi raccomando ricordatevi sempre, noi ci vediamo al prossimo video, prossima diretta, o se passate in negozio vi offro un caffè. Attenzione perché sta uscendo un nuovo prodotto Bluetti molto interessante, agganciandoci al discorso di inizio video. Grazie a tutti, ciao da Massi Dattoli.